Carissimi amici del canale YouTube Napoli è sempre bella 2, un abbraccio a tutti voi dal sottoscritto Gianni Amendola, a tutti i napoletani del mondo, a tutti i tifosi del Napoli e naturalmente a tutti gli iscritti al canale. Cari amici, in questo video sapete, per chi mi segue, che spesso mi piace chiedervi delle cose, sapere la vostra opinione su determinati argomenti. La maggior parte sino ad oggi ho sempre scelto argomenti che parlano di calcio, del pallone, ma sicuramente nel futuro vi chiederò la vostra opinione anche su altri argomenti. Per il momento, anche oggi, in questo video, voglio fare, come faccio spesso e farò spesso, un sondaggio. E che cos'è un sondaggio? Un sondaggio è praticamente chiedere a voi che guardate questo video e seguite il canale Napoli è sempre bella tua, come la pensate su un argomento. L'argomento che ho scelto oggi è una domanda che io pongo spesso a molti dei miei amici che incontro nella vita o le persone che ho il piacere di conoscere e interloquire. E qual è questa domanda? Perché sei tifoso del Napoli? Ecco, l'altra volta nel mio ultimo video vi ho chiesto perché secondo voi un napoletano, un meridionale, fa il tifo per la Juve, non solo perché è una squadra che non è del sud, ma soprattutto perché rappresenta una fabbrica di automobili, quindi non ci si identifica per la città. Ma invece adesso la domanda è al contrario, chiedo ai tifosi del Napoli, non ai napoletani juventini, ma ai tifosi del Napoli, qual è la ragione che oggi voi siete tifosi del Napoli? Perché ognuno poi ha il suo motivo. Vi faccio per esempio io, no? Quando ero bambino ricordo molto bene che i miei amici da bambino mi spottevano perché ero napoletano, quindi secondo loro avrei dovuto essere sicuramente un tifoso del Napoli essendo napoletano. E questa era una cosa molto bella, ma ero troppo piccolo per capire questa cosa. E allora, per non farmi insultare o prendere praticamente in giro dei miei amichetti, che erano di diversi paesi e anche regioni d'Italia, perché sono cresciuto in collegio, per non farmi prendere in giro dai miei amici, che cosa facevo? A secondo della classifica, così cambiavo il mio modo di essere tifoso. Cioè, se in quel momento e a quei tempi molto spesso era l'Inter, il Milan e anche la Juve a lottare per lo scudetto. E mi ricordo molto bene, lo ammetto, ho fatto anche questo nella mia vita come errore, facevo il tifo, ma così però, simbolicamente, per il Milan. La domenica dopo ero tifoso dell'Inter, perché magari l'Inter l'aveva sorpassata in classifica. Quindi sono esperienze e scelte quelle lì legate proprio al modo di non farsi prendere in giro dagli amichetti. Ma molti tifosi napoletani invece sono rimasti poi tifosi di quelle squadre. Io ho cominciato a capire, e quindi quando ho cominciato a capire che io ero napoletano e che tutti gli altri si aspettassero da me che avrei fatto il tifo per il Napoli perché era giusto così, essendo napoletano, mi sono reso conto di questa cosa e allora già a 10 anni ho detto basta, la mia fede è il Napoli perché io sono napoletano, il Napoli rappresenta la mia città, la mia terra, le mie origini, il mio amore verso il territorio e quindi Napoli, punto e basta. Ma sicuramente questo video lo vedranno anche dei tifosi del Napoli che per esempio sono nati a Torino, a Milano, in Trentino, a Firenze, a Bologna e quindi non sono nato a Napoli anche se i loro genitori eventualmente sono napoletani, quindi a qualcuno è capitato di essere oggi tifosi del Napoli perché il papà gli ha inculcato la fede o la simpatia o l'amore per il Napoli. Qualcun altro invece magari l'ha scelto perché, non lo so, per i tempi di Maradona
E quindi Maradona era talmente un campione, faceva talmente delle magie meravigliose che qualcuno è diventato per Maradona tifoso del Napoli. Ci possono essere tantissime ragioni, le più svariate. E allora ecco, è questo che io gentilmente e cortesemente, se avete piacere, vi chiedo di partecipare a questo sondaggio e scrivere sotto questo video, nei commenti, la motivazione perché siete tifosi del Napoli, cioè per quale motivo. Magari ne potete mettere più di uno il motivo, fate come volete, ma dite il vostro motivo, la vostra... uno naturalmente può rispondere, io faccio il tifo per il Napoli perché sono napoletano, e già avanza e come risposta, no? Giusto? Però ci possono essere altre ragioni, quindi chiedo a chi ha altre ragioni, oltre a quella di essere napoletano, qual è il motivo per cui sono tifosi del Napoli. Ne vogliamo dire 1, 2, 3, 5, 10? Elencateli, non c'è problema. Avrò molto piacere di leggervi e soprattutto di farmi un'opinione e di farcela tutti quanti insieme, perché poi quando scrivete un commento sotto a un video non è che lo leggo solo io, lo legge chiunque è interessato che entra nel canale e guarda il video per sapere gli altri come la pensano. Quindi siate pure lunghi nei vostri commenti, non c'è problema, ma esprimetevi, perché poi naturalmente sono io a fare il video, quindi però è una sfida che vi lancio e se vi fa piacere è un piacere anche partecipare e quindi dire la vostra. Sono molto curioso su questa cosa, quindi per favore accontentatemi e accontentateci tutti coloro, tifosi del Napoli, che siamo interessati a capire perché tanti e quali sono soprattutto i motivi per cui una persona è tifosa del Napoli. Sinceramente adesso nella mia vita i motivi, se vorrei elencarveli tutti, sono tanti. Naturalmente il motivo principale è quello che vi ho detto prima, quindi come vedete rispondo anche io al sondaggio. Il mio principale motivo è perché semplice, sono napoletano, orgoglioso di esserlo. Napoli è la città in cui mi identifico, rappresento, dove sono nato, sono legato con le mie origini, ricordi, eccetera, eccetera. E quindi è scontato questo. Però ci sono anche altri motivi. Per esempio, uno dei miei altri motivi è il fatto che non sarete d'accordo in tantissimi, ma io sono uno di quei briganti convinti. Chi sono i briganti? Coloro che nel 1860 difendevano il loro territorio, la loro casa, le loro terre prima dell'unità d'Italia. E siccome poi informandovi ho scoperto che diversamente da come mi hanno insegnato quando sono andato a quelle poche scuole che ho fatte, come diversamente mi hanno insegnato in quelle poche scuole che ho fatto, e si sente con il mio italiano, mi hanno insegnato tante cose false sull'unità d'Italia. Quando le ho scoperte e ho visto l'assurdità di quello che è accaduto al sud e quindi anche a Napoli, ho detto, oh caspita, e questa è un'altra ragione per cui io voglio che il Napoli vince, per un riscatto da quella invasione che per chi non la vuole ammettere, oh ragazzi, non ammettetelo, pensatela diversamente, ma c'è stata perché è storia, non è che me la invento io. Basta che su internet scrivete Regno delle Due Sicilie, la verità, e saprete tutto come ho saputo io. Pensate che io, sinceramente ve lo dico, fino a 10 anni fa, prima che mi addestravo con internet e quindi imparavo a cercare di informarmi, ragazzi, io ho fatto il tifo per l'Italia. Nell'82, quando l'Italia ha vinto i mondiali, sono sceso in piazza, ho festeggiato con la bandiera. Quando ho scoperto queste cose, naturalmente mi è passato e oggi io non tifo più per l'Italia, per il pallone io tifo solo e esclusivamente per il Napoli, anche
per questo motivo. Perché ve l'ho detto? Per la semplice ragione per farvi capire quello che sostengo e perché ho voluto fare questo sondaggio, cioè che ci sono tanti motivi per cui uno è innamorato di una squadra di calcio. Io vi ho detto due dei miei motivi, ce ne sarebbero altri, ma non voglio annoiarvi, perché adesso tocca a voi se vi fa piacere e se lo volete. Quindi, in conclusione del video, dite la vostra, dite le vostre ragioni, i vostri motivi perché siete tifosi del Napoli. D'accordo? Io intanto vi ringrazio per la visione del video. Se avete piacere iscrivetevi al canale se non siete iscritti per non perdervi i prossimi video, e se avete piacere che io ho fatto questo sondaggio lasciate un bel like al video. Tanto noi ci risentiamo, ci rivediamo al prossimo video, alla prossima occasione e al prossimo sondaggio. Un abbraccio a tutti quanti voi, grazie della visione e sempre e comunque, al di là del risultato, Forza Napoli!